Musica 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 L'onicera aureo reticulata Caprifoglio per te Anche se personalmente credo siano più belli attaccati alla pianta E accanto c'è il delphinium Grandi e bei fiori blu iridescenti Finché tu non li hai tagliati a pezzetti Io credo che questi fossero gli ultimi esseri viventi in questo giardino Se così si può definire Stavo solo cercando di dare una ripulita Così ha detto Hitler sull'Europa